Il futuro dell'Akragas è all'insegna dell'incertezza e lo è ancor di più dopo le dichiarazioni dei vertici dirigenziali del club nella sala stampa dello stadio Esseneto al termine della gara ampiamente vinta dai biancazzurri di Santino Nuccio sul Castellammare, a cominciare dalle dimissioni del presidente Francesco Maraventano. In cuore ho rassegnato le mie dimissioni, qua c'è le dimissioni che non sono da questo momento in poi non sono più il presidente dell'Akragas. Purtroppo gli impegni che i sponsor ci avevano presi li hanno mantenuti. Voglio precisare solamente una cosa, che lo sponsor Gruppo Pelonero non si è tirato indietro. Lo sponsor Gruppo Pelonero i soldi che mi aveva assicurato come sponsorizzazione li ha dati tutti. Grazie poi a qualche altro amico che ci ha dato, qualche altro sponsor, qualche altra cosa, siamo arrivati oggi a questo punto dell'Akragas. Mi dispiace veramente perché lasciare una squadra con 20 punti in classifica, però purtroppo non posso uscire soldi di tasca per mantenere questa società. Risorse terminate, dunque difficoltà a programmare il proseguo del campionato, ma sull'Akragas hanno dichiarato il direttore generale Giovanni Martello ed il vicepresidente Maurizio Capraro, pende anche un debito con la Lega di 5.000 euro per multe arretrate. Sanzioni relative ad intemperanze dei tifosi e inottemperanze riguardanti il settore giovanile. Il debito, hanno rimarcato, dovrà essere saldato entro le 13 di venerdì prossimo, altrimenti la gara interna di domenica con il Villabate non si giocherà. Da Martello e Capraro l'appello agli imprenditori, ai tifosi e alle istituzioni a farsi avanti per non far morire l'Akragas. Io faccio un appello accorato, veramente di tutto cuore, perché onestamente rappresentiamo Agrigento, una città, una maglia dell'Akragas ricca di storia e di tradizione. Sarebbe veramente un delitto, io ritengo veramente un delitto per come si sta comportando la squadra, per la storia, che l'Akragas non si presentasse, non riuscisse a onorare questo debito nei confronti della Lega e quindi non giocare. Qualcuno in presentazione, quando eravamo al collegio dei Filippini, aveva dato, io non faccio il nome per mio costume, quindi voglio dire che qualcuno si era prestato, qualcuno si era portato avanti, come ha detto Giovanni, è giusto precisare. Noi vogliamo un segnale, Giovanni non sta dicendo che c'è una cifra a cui la società vuole che la paghi, come spesso capita, si dice, vogliamo dei segnali, naturalmente dare coraggio e stimolo al nostro sponsor, che sapete tutti che tipo di persona è. Non ci sono di questi problemi a Licata, dove la dirigenza conferma l'intenzione di voler vincere il campionato di eccellenza. I gialloblu sabato in anticipo hanno superato, seppur in extremis, la Parmonval, con in evidenza i due ultimi arrivati, Uniemi e l'ex Akragas Petrolano. Un mezzo favore a Licata lo fa la Gattopardo, che ferma